Presidente, quali vantaggi per gli utenti con questa riforma? Sicuramente è fondamentale il concetto che avremo un unico utente, un unico gestore che consentirà di gestire tutta la rete ex provinciale e regionale. Dal 1° gennaio del 2018 FVG Strade ha una disponibilità di rete, una gestione di rete di 3.200 km. L'utenza avrà sicuramente il vantaggio che avrà un unico gestore al quale rivolgersi e al quale richiedere autorizzazioni e concessioni nulla osta. Indubbiamente è un vantaggio per il territorio che consentirà quindi, al quale sarà consentito di canalizzare in un unico soggetto quelle che possono essere le richieste o le esigenze. È un vantaggio anche per la Regione perché consente di avere un unico interlocutore per la propria pianificazione. Quali sono i numeri di questo nuovo futuro di FVG Strade? I numeri sono che nello stato attuale fino al 31 dicembre 2017 FVG Strade aveva la gestione di circa 1.000 chilometri. Dal 1° gennaio 2018 si aggiungono i chilometri precedentemente gestiti dal Servizio Viabilità Regionale e avremo una gestione di 3.200 chilometri circa. Ai 174 dipendenti di Friuli-Venezia Giulia Strade si affiancano 155 persone che sono state messe a disposizione in forza della legge regionale 32 a disposizione di FVG Strade per l'adempimento delle funzioni a cui è preposta. FVG Strade si occuperà anche della gestione delle ciclabili? Sì, FVG Strade si occuperà anche della gestione delle ciclabili, anche questo in un'ottica di unitarietà e quindi di un unico soggetto interlocutore al quale l'utenza e il territorio potrà rivolgersi anche con riferimento alla manutenzione e in attesa di quella che sarà l'approvazione della legge sulla cicloviabilità. Quali i cambiamenti concreti a partire dal 1° gennaio? Dal 1° gennaio per esempio abbiamo già attivo il portale unico online per i trasporti eccezionali. L'utenza e i trasportatori possono rivolgersi direttamente con un'unica domanda a FVG Strade per ottenere le autorizzazioni necessarie indipendentemente dai percorsi regionali che dovranno effettuare. Questo è un grande risultato perché l'utenza, come dicevo all'inizio, ha un unico interlocutore per risolvere le proprie istanze.